Stai là, stai là, stai là Stai là, stai là Ma cosa sto facendo? Così, così qui Sì, sì Aspetta, aspetta che non stai nemmeno Cosa fa? Molla la barca, no Molla la barca Stai Stai Va in terra Isto Va in terra Vai in terra Vai in terra Dei Vai in terra Vai in terra. Vai in terra.